Per regargiare vers l'avenir, co fin da regargiare lo passat, ben segur perché qui sono i rais di tutta la lingua. E regardiamo anche la Federazione delle Associazioni da Punta de Nice, le nostre associazioni è un lavoro che fanno. Si s'ajuda dal passat, ben segur, dagli anziani, della cultura che abbiamo avuto, notre, della lingua, tutte ciò che si può fare, per si virà fin da, non presente ben segur, ma non presente fin dall'avvenir dei caduti, l'avvenir della nostra cultura. Mais tout est bien, il y a le théâtre, il y a le festival de folklore, il y a des groupes qui sont des groupes des folklore ou film, il y a des jeux, l'amour, tout d'accord, bon, l'Umaï à Nice, qui sont des mailles en maille giuve, une belle édition, par exemple, de la Regina dei Mai, tout d'accord. È qualcosa che si fa perché per le giovani, che regarda per l'insegnamento, per esempio. Avendo plein di giovani in college, in liceo, fin da lì in scuola, che imparano la lingua, la cultura e sono nostri esperti di demande. Sono eux che si rambessano i magistri, sono eux che si rambessano le turma di teatro e tutto ciò. Il y a une convention en la ville de Nice per faire que l'UNISART soit reconnu et avait l'obligation de le faire, comme par exemple donner des premi ai giovani che hanno avuto le mai buone note de NISART au baccalauréat et à quelli qui sont méritants in un suo établissement che siano scuola, collegi o allora liceo. Lo Sorgentino esiste depuis mai de 45 ans. Fuget fondada au Collège Risso de Nice, dopo da un paio, in riva di Paion. Poi, visto lo successo di una rivista che parlava di storia di Nice, ma soprattutto che era una rivista bilingue, una rivista che parlava di Nice-Art, lo successo era qui e esiste sempre. 46 ans, 233 numéros. À cause d'accord, fait des librettes pour les pigeons, fait des livres pour les grands, comme on dit par exemple les lettres de Mongolien, en Nisarte, fait tout plein de cas, donnent des cours de Nisarte, et qu'est-ce qu'ils s'en font de cas en Sinda. Tout est pour la ville de Nice et la ville de Nisarda. Lo Sorgentino parla dell'storia di Nice, ma parla anche della lingua, si parla della vita di cada giù, si parla dei soggetti, d'attualità come di storia. Basta restare nella vita nisarda, a cosa vuol dire pas della villa di Nice, della contea. E è vero che, bon, tutto a cosa, lo parla, indovina le cause, parla di cause, la vita, la cucina, tutto a cosa, è il nostro relax. Vuol dire che è Francis Gag, un pai gran, che ha tracciato la braia e che tutta la famiglia è venuta dall'Ariedeu per continuare la sua opera. Ma per la trasmissione è una cosa importante, avendo due maniere di fare. La prima è che mantenere all'opera di siu pesa, cada anno giugare di siu pesa, una di siu pesa per cada anno. Ma di un altro costato, che ho creato, ed è che il pai gran è morto, aveva creato 20 pesa. 20 pesa di teatro en Nisarte, dove si trova anche dei francesi. Io che scrivo le pezzi, li metto per forza dei francesi, per finché può venire dei gente che parlano pas perfettamente la lingua. E en li mettendo dei francesi, li gente sanno che può venire e che a un momento o un altro potranno cantare il wagon e capiranno ce che si passa simplemente. Lo tutto è dimostrare che la lingua è morta, che la lingua può anche servire, che la lingua può servire fin da un'altra causa che il francese. Sono complementari, sono pas simplemente delle lingue diverse, sono delle lingue che si completano. La tocca a Nice è lo pantai. A Nice aveva una parola magica, è lo pantai. La lingua è il nostro mediano di pantalla. Per io la creazione è la vita.
per far vivere una vita abbiamo bisogno di creazione. La tradizione sarebbe un po' il punto di partenza e la vita è la trasformazione, è la trasmissione. Donc la création en a plus loin, continuer à vivre, c'est la création.